Ogni tanto ci vieni a trovare qui a Cantiamo Napoli. È sempre un piacere, saluto a te, a tutti quanti, tutti i telespettatori che seguono questa meravigliosa trasmissione. Per me è un piacere perché a volte quando manco, non è perché comunque a me fa piacere intervenire da di voi, manco solo perché io, a parte che faccio i dischi a me stesso e poi faccio i dischi pure ad altri amici colleghi, ho lo studio di registrazione e quindi a volte il tempo non è che mi è molto amico. Però quando puoi Leo ci viene a trovare? Sicuramente, sicuramente. Assolutamente io se non vengo è per qualche motivo, non per magari per sminuire o snobbare. Lo sappiamo, chi ti conosce lo sa. A me fa tanto piacere, potete sempre contare sulla mia presenza, quando non posso è per qualche motivo. Motivi lavorativi. Allora Leo, che cosa ci fai ascoltare? Allora io ho appena finito il disco, è uscito da poco, il titolo del disco si chiama Il volto dell'amore. E quindi per San Valentino va benissimo. Sicuramente, sicuramente. Niente, faccio ascoltare due brani tra cui uno si intitola Devi stare calma, per tutte le ragazze e le persone che sono un po' su di giri, ho dedicato, e ho fatto pure centro perché comunque... Nei siamo in parte, esatto. Perché difficilmente uno ci si sveglia calmo la mattina, già prima mattina uno già è su di giri. E la seconda è Grande amore mio, una bella storia d'amore da dedicare per tutti gli innamorati appunto per il periodo di San Valentino. Per San Valentino, auguri auguri a tutti. Vogliamo dire qualcosa in particolare? Qualche cosa che bolle in pentola, che ci vuoi annunciare magari? Niente, io prossimamente devo completare il videoclip di questa canzone Devi stare calma e poi forse faremo anche l'altro videoclip della canzone Nahuayuna a questa pure. E quindi seguite Leo Ferrucci, seguite sui social, seguite perché lui è attivo sui social. Sì, sicuramente, quando posso cerco di... la mia disponibilità la do al 100%, ecco, pure là, quando non posso è per qualche motivo. È per qualche altro motivo. Poi niente, poi ci sono in cantiere già tante prenotazioni, c'è tante feste, scene e spettacolo tutto il mese di febbraio, sono principalmente su queste zone qua, quindi... E quindi il Salernitano c'è. Sicuramente, per la festa delle donne già un sacco di prenotazioni, insomma, a me fa tanto piacere. Io sto vivendo un bel sogno e spero di svegliarmi più lungo possibile, rimanere nei cuori delle persone. Sicuramente, sicuramente, salutiamo tutto il nostro pubblico perché noi siamo quelli di... Cantiamo Napoli! Già stai nervoso prima di scedare Che dai no pugna sveglia va fermare O lì sono la tua casa non c'è stai Tu pigli o fredderi e te fai gelare Su c'è no vini mogon Per me cose niente Fesce mi da Su gordo e nusquim Topigli che gabim E cu mamma Te mi sta ne calma Nungo se nusì bella Semba gullant se mgualla Non può cambar così Devi stare calma Se il tuo ragazzo è strunzo Se il tuo ragazzo è strunzo Se il tuo ragazzo è strunzo non ti pensa La vita non è un film Caboccagno che ne leggo Che non ci sei un giallo Ma è un luogo Se il tuo ragazzo è strunzo non ti pensa Se il tuo ragazzo è strunzo non ti pensa E non ti pensa Se il tuo ragazzo è strunzo non ti pensa Non è meno l'ietto da sapere, da vivi, che vanno a vivi, da dormi. Con stress e nai un nato, con l'anima ci danno, da dormi dunque. La mamma è appicciata, come si è illuminata, una stella è giù. Devi stare calma, non posso non si bella, sembra pur mansi un po' non può cambiare così. Devi stare calma, se il tuo ragazzo è stronzo, si vuole non ti pensi, non ti può avvolare. Ma come si ferma l'osso, t'applicando a ogni cosa, povero sposo che un giorno si sposo con te. Prima da inizi a sta voce, direi che un davino è dieci, se con la vita nel cuore qualcosa non va. Devi stare calma, la vita non è un film, capoccagno fino a le gomme pulisci. Devi stare calma, nervosa non si bella, sembra pur mansi un po' non ti pensi, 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 non ti pensi. Devi stare calma, nervosa non ti pensi, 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 non ti pensi Grazie a tutti.